. Se vedi il canino è quella, fatemi la vettere poi in te. Lei brava. Ebbè, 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 un'altra canota. Un po' per. Un canino. Un pezzo per. Più dentro ho un carino, un'altra canota. Un canino. Un po' per. La vuole la palla? La vuole. La vuole? La vuole. La vuole. La vuole. e poi gioci, te lo mando e ci gioci. Ho perso il pallone, ho perso il pallone. Ce l'hai dietro? Ce l'hai dietro? Monica! Allora super! Allora super!